tutti voi una cordiale buona serata, ben ritrovati con Volley Time dopo la pausa purtroppo un po' per la neve, ma soprattutto perché la squadra è stata impegnata nelle gare di Coppa Italia. Oggi torniamo qui, ovviamente vi presento subito gli ospiti questa sera, che sono il presidente della squadra Antonio Monesi, bentornato presidente, Nicola Benini, allenatore della squadra, per chi non lo avesse già conosciuto in tutte le puntate di Volley Time, ed Emanuele Zago, che invece è il responsabile ufficio stampa e comunicazione ovviamente della squadra. E allora ricordiamo un po' tutte le vittorie della Benz, che appunto ha messo a segno 12 vittorie consecutive tra campionato e partite di Coppa, di cui 9 vinte per 3-0. Allora, presidente, ormai il primo posto in classifica è stato conquistato, degnamente aggiungo, e anche l'accesso alle Final Four di Coppa Italia. Immagino che la società sia orgogliosa. Beh, la società è contenta e orgogliosa perché appunto l'essere soli in testa alla classifica non ci fa sentire soli, ci fa sentire bene, e quindi comunque è una piacevole sensazione. Non ci dobbiamo assolutamente montare la testa perché comunque il cammino verso fine campionato è ancora lungo. E ci sono delle insidie che dobbiamo stare attenti appunto a superare. Ovviamente sappiamo che i mezzi, la squadra c'è, si tratta di riuscire, questo è un pericolo, riuscire a mantenere la concentrazione in modo da affrontare ogni partita al meglio, senza pensare alla classifica, ma pensare appunto che l'unico risultato ammesso, concesso, è appunto la vittoria, possibilmente 3-0. E lo stesso vale per Final Four, certo. Non è un risultato raggiunto, è appunto la fase finale che adesso però dobbiamo vincere. Come dice qualcuno, io compreso, siamo in tabella di marcia ma non abbiamo ancora vinto niente. Va bene, allora insomma teniamo duro. Intanto Nicola, 2 di queste vittorie di cui appunto ho parlato sono arrivate con avversari molto ostici, lo ricordiamo, il Fratte Santa Giustina battuto per 3-1 domenica in campionato e il Belluno battuto per ben 2 volte nelle partite di Coppa. In questo modo avete riscattato anche le 2 sconfitte delle partite nel girone di andata, avete lanciato quindi un segnale forte verso le altre squadre, insomma. Abbiamo lanciato un segnale, è vero, perché comunque abbiamo dato una risposta a chi pensava che non fossimo capaci di mantenere il livello di attenzione alto. Abbiamo riscattato le sconfitte in parte, direi con Fratte assolutamente sì. La Coppa Italia fa storia a sé e quindi io con Belluno ho ancora il conto aperto in campionato e quindi quando sarà il momento spero che ci sia la volontà da parte di tutte le ragazze di pareggiare i conti e di vincere la partita in casa. Poi sì, comunque siamo molto contenti di come sta andando, abbiamo dato segnali forti, adesso il difficile è mantenere, come diceva prima il Presidente, mantenere il livello di attenzione alto, perché mantenersi là davanti è più fatica forse di arrivarci, certo. Anche se è molto stimolante. Allora Emanuele, vittorie importanti ma non facili, ovviamente la tensione della squadra cresce ma anche la felicità per queste vittorie raggiunte. Vuoi farci un breve resoconto delle ultime partite giocate? Ultime partite giocate al Cardio Palma, anche per la presenza di pubblico al palazzetto, quella di domenica col Fratte. Diciamo quella con Belluno giocata a Belluno è stata una bella partita perché Rovigo è stata la prima squadra che ha espugnato la Spessa Arena, il campo dove gioca Belluno, dove gioca anche la Sisley Belluno. La Benz è partita subito fortissima, ha vinto bene il primo set, poi il secondo e il terzo sono stati molto più combattuti, però alla fine è arrivata una bella vittoria per 3-0. Col Fratte Santa Giustina si sapeva da subito che sarebbe stata una partita molto molto dura, molto ostica, e la Benz è partita subito forte e il Fratte ha risposto alla grande, ma alla fine anche lì è arrivata una vittoria sofferta ma molto appassionante, tanto che all'ultimo punto messo a segno dalla Benz sono stati in piedi tutti gli spettatori presenti al palazzetto, ed erano veramente tanti, non se ne erano mai visti così tanti in questa stagione. E quindi è stata una bella emozione. Ieri sera è stato vinto il primo set e quindi bastava vincere quello per conquistare la qualificazione, avendo vinto 3-0 la partita di andata. Ha vinto il primo set, c'è stato un po' un calo di tensione, e il secondo set non si è riusciti a fare
più di tanto. Belluno ha reagito bene, è ferito nell'orgoglio, però poi le ragazze hanno reagito, hanno vinto il terzo ai vantaggi e il quarto l'hanno vinto bene, dimostrando che comunque vincere era importante, mantenere l'imbattibilità era importante sia in casa che in Coppa. Certo, io tra l'altro vi ricordo che la partita giocata ieri, quella in casa contro il Belluno, andrà in onda su Veneto Oggi martedì prossimo, scusate, alle 21. E allora, mentre chiedo alla regia di mandare possibilmente in grafica la classifica, Presidente, la Benj sta facendo storia, abbiamo già appunto detto ai vertici della classifica e soprattutto per il secondo anno nella fase finale della Coppa Italia. Beh, una cosa importante che occorre sottolineare è che Ben già ha non ha ancora 2 anni di storia, li compie a fine giugno e questa volta, o meglio in questo momento, è effettivamente la prima volta in assoluto nella nostra storia che riusciamo a raggiungere la vetta della classifica. L'anno scorso abbiamo fatto un campionato di alta classifica ma non siamo mai stati primi, al di là dell'inizio ovviamente, non siamo mai stati primi oltretutto da soli come oggi. E appunto, come possiamo vedere, 40 sono i punti della Benj, ovviamente subito segue Belluno con 36. Diciamo che in campionato tra l'altro ci mancano ancora alcuni scontri diretti importanti, come appunto Belluno che deve venire a giocare sul nostro campo e quindi sicuramente sarà compito di coach Benini e della squadra rendere la vita molto, molto dura, sportivamente parlando, a Belluno. E poi abbiamo un'altra squadra, un altro team che a inizio campionato aveva un po' sorpreso e quindi tuttora Città Fiera Martignacco è nella parte alta della classifica, quindi dobbiamo andare in casa loro e certo. Questo è effettivamente una di quelle insidie di cui parlavo prima. Poi le altre partite, ripeto, dobbiamo mantenere la concentrazione, i mezzi li abbiamo e dobbiamo essere in grado di giocare come sappiamo fare. Final Four è un'opportunità, l'anno scorso ci ha lasciato l'amaro in bocca perché comunque abbiamo giocato le semifinali e secondo noi è stata una bellissima partita, giocata punto su punto, abbiamo perso. Però abbiamo anche da recriminare qualche errore di troppo nella fase arbitrale, qualche errore anche nostro. Se avessimo vinto e quindi se fossimo andati in finale non avremmo sicuramente rubato niente. Quest'anno ovviamente dobbiamo imparare dall'esperienza fatta, arrivare in Final Four con maggior concentrazione e cercare di portare a casa il risultato massimo. Però sarà tutto da giocare, non sappiamo ancora contro chi, attendiamo un po' e vediamo. E allora, nell'attesa di conoscere quali saranno le squadre per gli scontri di Coppa Italia, intanto Nicola ti chiedo, nei quarti appunto il Belluno è stato battuto per 2 volte dalla Benj, questo in vista del campionato vi dà qualche certezza in più? Beh, ci deve dare la consapevolezza di sapere che ce la possiamo giocare e che abbiamo tutti i mezzi per vincere. Però non deve essere questo una consapevolezza negativa, cioè non deve essere una consapevolezza che ci porta a sottovalutare l'avversario, perché comunque l'avversario è di qualità. Tra l'altro nelle 2 partite di Coppa aveva la schiacciatrice più importante infortunata, quindi probabilmente al ritorno ci sarà, quindi sarà una squadra ancora con più frecce al proprio arco. Ed è una squadra che va rispettata dall'inizio alla fine della partita, ha un allenatore che ha un'esperienza esagerata per la categoria, sì. È veramente un allenatore bravo ed esperto e quindi sono tutte cose che ci portano consigliano di rispettare questo avversario. Certo, e allora Presidente, nella partita di domenica con il Santa Giustina avete avuto anche una grande soddisfazione da parte del pubblico, una grande risposta e soprattutto stanno nascendo dei fans club. Tutto questo quanto bene fa alla società e alla squadra? Fa molto bene perché effettivamente a Rovigo non c'è una tradizione continuativa di pallavolo, quindi il vedere tanta gente sugli spalti, vedere la gente che partecipa non più in maniera silenziosa ma partecipa supportando, facendo il tifo, è comunque bello, fa sentire il calore alle atlete in campo e quindi è, diciamo, il giocatore in più che scende in campo con noi.
E vorrei aggiungere anche una cosa che ritengo importante. Sì. Il campionato di quest'anno è un campionato secondo noi molto difficile. Qualcuno ha detto, ha scritto che il campionato l'anno scorso le squadre erano a livello diverso. È vero, quest'anno il livello è molto più alto, le squadre sono più forti a nostro avviso, quindi lo si vede poi dalla classifica, che è una classifica alla fine, se guardiamo a che punto siamo, è anche corta. Sì. Quindi è stato equilibrato e tuttora equilibrato, quindi è davvero un campionato molto competitivo. Stiamo cercando di emergere, ma non c'è una squadra veramente avversaria, ci sono tante squadre che sono ognuno avversario degli altri. Quindi vorrei enfatizzare anche, e questo deve servire al pubblico perché vuol dire che c'è più spettacolo, partite più combattute, enfatizzare appunto che si tratta di un campionato davvero, davvero competitivo. E allora Emanuele, tifo reale ma anche tifo virtuale, vero? Sì, tifo virtuale in costante ascesa, soprattutto nelle partite in trasferta. Come abbiamo parlato l'altra volta, la diretta testuale sul sito delle partite è sempre più seguita, i numeri parlano di un aumento di visite del 33% nell'anno solare, e quindi amici di Facebook sono triplicati nel giro di pochi mesi. La Benz è molto seguita anche sui social network e sui mezzi di comunicazione, addirittura abbiamo gli avversari che ci vengono a seguire sul sito e poi si raccomandano di scrivere in modo di stare attenti, di dare enfasi anche a loro, perché il nostro sito è seguito anche da tutte le altre squadre del girone, sì. E quindi ci tengono anche le squadre che giocano contro di noi a fare bella figura. Certo, poi tra l'altro ho dimenticato prima di chiederti, ma dopo la partita di mercoledì le ragazze sono state ospiti del club del rugby, è vero? Sì, dopo la partita di mercoledì col Belluno in casa, dopo la vittoria, siamo stati ospitati dalla Rugby Rovigo Delta nella clubhouse dello stadio Battaglini per questa cena che ci hanno voluto offrire. È stata un'idea dell'allenatore della FMCZ Pollarù, per una cena tutti insieme per festeggiare, e un po' per festeggiare la Benz, un po' per dare la carica ai ragazzi in vista della partita di domenica, certo, col Mogliano, insomma. È stato un bel momento. Certo, e allora invece una domanda un po' più seria, Nicola. 5 partite in 10 giorni, questo sta comportando stanchezza nelle ragazze o invece sono in gran forma? No, le ragazze sono stanche, mentalmente soprattutto, perché siamo primi, puntavamo alla qualificazione delle Final Four, quindi siamo stati molto stressati a livello psicologico. E poi sono state partite combattute, quindi anche il fisico ne ha un po' risentito. Adesso in questi giorni cercheremo di ricaricare un attimo le pile. Quindi diciamo che il weekend che arriva è un weekend che serve proprio a tirare un attimo a tirare il fiato. E poi da lunedì ricominciamo a preparare la volata, perché adesso ci aspettano 12 finali e 12 partite da approcciare alla morte. E allora, proprio in vista della prossima partita, quella di sabato 25 contro il Meduna, cosa ci racconti? Vi racconto che, come sempre, sarà la partita più importante, perché la partita più importante è sempre quella che deve arrivare. Come sempre dobbiamo affrontarla al massimo. Beh, tra l'altro nel girone di andata, per vincere ovviamente. Come dice sempre il Presidente, 3-0. No, dicevo che nel girone di andata avevate perso un set con questa squadra, sì, è vero? Sì. Ma al girone di andata noi eravamo un'altra squadra, siamo arrivati dopo la sconfitta di Frate, che è la prima sconfitta in casa. Della nostra annata, e quindi avevamo ancora un po' di scorie da smaltire e ci siamo fatti sorprendere il primo set. Ma adesso noi siamo un'altra squadra, dobbiamo continuare il cammino intrapreso 2 mesi fa, e quindi mi aspetto che le ragazze affrontino con la giusta intensità questa partita. Non dobbiamo farci prendere troppo dal fatto che loro sono in una zona bassa di classifica, perché 3 settimane fa sono andate a vincere contro Fratte, e Fratte è una squadra che ci ha fatto penare parecchio, quindi bisogna stare attenti. Come diceva il Presidente, è un campionato molto equilibrato, quindi certo, il posto in classifica non vuol dire sottovalutare nulla, l'avversario può voler dire inciampare, e noi in questo momento non possiamo permettercelo. E invece Emanuele, l'ultima volta in studio ci hai parlato, ci hai annunciato un po' di novità in campo della comunicazione. Queste novità si sono concretizzate? Si stanno concretizzando piano piano. L'ultima fresca di poche settimane è che la Benz adesso ha il suo canale YouTube,
quindi è anche su YouTube e questo ci permette di sfruttare al meglio il nostro canale video che è anche sul sito internet. Al di là delle sintesi delle partite, che è una cosa che abbiamo introdotto nelle ultime 4 settimane, con una sintesi di 10 minuti con gli highlights della partita che sia in casa che in trasferta, ci sono le puntate di Volley Time che vengono caricate sul sito e c'è anche la novità delle video interviste. Settimanalmente invece le interviste non saranno più solo scritte ma saranno anche video e quindi si potrà vedere dal vivo con le persone che compongono lo staff della Benj e anche la rosa. Certo. Allora invece una domanda che arriva da un telespettatore che ricordiamo appunto a tutti offerta la possibilità di scriverci, così poi noi possiamo insomma porre le vostre domande ai nostri ospiti. L'indirizzo è venetoggi@telestense.it. Questa volta la domanda riguarda il Presidente che appunto, essendo stato evidentemente ascoltato in trasmissione, dice: il Presidente dichiara che l'obiettivo è la vittoria, almeno per quanto riguarda il campionato, e sulla Coppa cosa dice? Che l'obiettivo è la vittoria. L'obiettivo è la vittoria, ma questa è una filosofia, nel senso che Benj nasce per vincere, non nasce cioè, sportivamente parlando, nasce per vincere. Final Four era uno degli obiettivi da raggiungere, ma non era, o meglio era un obiettivo ma di passaggio. Il nostro obiettivo, ripeto, come avendo l'amaro in bocca, ripeto, dello scorso anno, che abbiamo fatto bene perché era il primo anno di attività, comunque non bisogna mai dimenticare questo, e quest'anno noi abbiamo la coscienza di avere una squadra che, se concentrata, se determinata, se scende in campo con la volontà di vincere, può vincere contro chiunque al nostro livello ovviamente. Quindi Final Four vuol dire puntare alla vittoria. Ecco, la seconda domanda che noi appoggiamo in pieno è: Presidente, 2 punti, c'è la possibilità che la Final Four si giochi a Rovigo? C'è la possibilità che Final Four si giochi a Rovigo. Funziona che quando sono definite le 4 squadre, non lo sono ancora, che andranno appunto in Final Four, ognuna di queste ha la possibilità di proporre, di fare una proposta alla federazione per organizzare la Final Four. Ovviamente Benj sta già lavorando alla sua proposta da fare alla federazione. Bisogna anche essere però realisti, nel senso che ad oggi abbiamo necessità, per poter organizzarla, del supporto e delle istituzioni e del mondo economico che locale. risposta crede che verrà dalla città? I primi segnali fatti, diciamo, ottenuti ancora prima della qualificazione erano sicuramente positivi. Anche oggi qualche segnale positivo è arrivato, quindi la speranza che abbiamo è quella di riuscire a essere nelle condizioni di poterla organizzare. Sarebbe il massimo per quello che riguarda appunto Benj di quest'anno, riuscire a organizzare Final Four a Rovigo sarebbe la ciliegina sulla torta. E allora insomma diamo questa anticipazione, comunque la società sta lavorando in questo senso, quindi nella possibilità, in vista della possibilità di poter giocare le Final Four a Rovigo. Nicola, ovviamente sai che la responsabilità poi di queste partite ricade tutta sulle tue spalle, scherzo, ovviamente non mi permetto, però in effetti probabilmente il peso cominci a sentirlo anche tu. Beh, si sente un po' di pressione, un minimo di pressione, non me la fanno mai mancare, però cioè, credo che sia un privilegio avere questa pressione, perché vuol dire che si sta lavorando bene, vuol dire che siamo lì per cercare di ottenere i risultati che ci eravamo preventivati, quindi meglio averla che non averla, perché vorrebbe dire che non abbiamo ambizioni. Presidente, cosa le è piaciuto di più in campo di queste ultime partite? 2 cose, una prima diciamo più normale, nel senso che la squadra ha raggiunto un equilibrio, cosa che forse inizio campionato mancava, ha raggiunto un equilibrio di gioco, un equilibrio psicologico, quindi riteniamo che questo momento di forma sia anche frutto di questo equilibrio raggiunto. E poi soprattutto appunto la comunque determinazione, il carattere che è stato messo in campo. Non sono mancati errori, non sono mancati momenti difficili, non è mancata qualche decisione arbitrale che poi fa sbagliata, che di per sé
il problema non è la semplice decisione sbagliata, ma è che poi ti fa innervosire, perché comunque quando ti adoperi per raggiungere, per fare punto e poi vedi comunque, subisci un torto, diciamo, sportivo, fa innervosire, fa demoralizzare un pochino, quindi la squadra ha davvero messo in campo tanto carattere e anche nei momenti difficili ne è uscita. Devo dire che l'allenatore Nicola è anche riuscito a fare qualche cambio azzeccato nel momento giusto, quindi a raddrizzare situazioni che sul momento apparivano a sfuggire, quindi diciamo che la squadra ci è piaciuta in generale, tant'è vero che nell'ultima partita di campionato non abbiamo dato, diciamo, il premio della miglior giocatrice, ma abbiamo dato un ex equo a tutta la squadra. Ecco perché oggi non abbiamo la giocatrice, altrimenti dovremmo avere tutta la squadra, ma abbiamo invece 3 esponenti maschili, scherzo. E allora Nicola, in cosa la squadra può crescere ancora? La squadra può crescere ancora tanto. No, ci sono delle cose che ovviamente in queste settimane non siamo riusciti a curare, perché giocando ogni 2 giorni si è puntato più ad essere fluidi, a recuperare piccole situazioni senza faticare troppo le ragazze, però abbiamo tante cose di carattere tecnico da aggiustare, su cui lavorare, che si sono un po', qualche meccanismo che ha bisogno di essere un po' oliato in vista delle prossime partite. Adesso, come ti dicevo, questo weekend ce lo prendiamo staccando la spina, poi da lunedì cominciamo a lavorarci, perché comunque ogni singolo miglioramento di ogni singola ragazza porta il valore assoluto della squadra che c'è in campo in alto, e quindi adesso abbiamo bisogno di lavorare un po' sulle singole, e adesso che, come diceva il Presidente, abbiamo raggiunto un buon equilibrio in campo, anche magari facendo qualche cambio in corsa, comunque l'equilibrio è stato costante, e quindi ci dedicheremo un po' ad ognuna, a far crescere il bagaglio tecnico di ognuna, a migliorarlo o a, diciamo così, a mettere a posto alcune cose che ci stanno sfuggendo un attimo. E allora, Presidente, le ragazze ci tengono tantissimo all'imbattibilità casalinga e pare che il Palazzetto dello Sport di Rovigo stia diventando un vero fortino inespugnabile. La società quanto ci tiene? Ancora di più, perché il messaggio che la società dà costantemente alle ragazze è che il 3-0 è il risultato minimo accettabile, 3-1 inizia a dare fastidio, 3-2 non si può vedere. Non si può vedere e non viene contemplato nessun altro risultato, quindi alle ragazze questo messaggio arriva bene, al coach pure, qualche messaggio scherzosamente gli arriva quando gli è raggiunto il 3-0, il 3-1, si dice: Nicola, anche oggi hai salvato la panchina. Però al di là, questi ovviamente sono scherzi, però davvero vincere sportivamente è il nostro obiettivo, insomma. E lo ripeto, non è che vogliamo fare qualcosa anche senza mezzi, sappiamo che il materiale umano, un po' brutto a dire, c'è. E quindi dobbiamo tirar fuori tutte le potenzialità che ci sono. Molto bene, allora davvero in bocca al lupo alla band, soprattutto in vista della partita dopo questa pausa un po' per tirare il fiato, come abbiamo detto. Emanuele, gli ultimi minuti della trasmissione, se ti va, li possiamo dedicare alle giovanili. Facciamo il punto, cosa succede nelle squadre delle più piccole? Allora, le squadre delle più piccole che ricordiamo sono 3, la Benz San Bortolo campionato Under 13, la Benz Arquà campionato Under 14 e Benz Grignano campionato Under 16. 2 di questi campionati sono finiti, si sono conclusi, si è concluso l'Under 14, la Benz Arquà ha concluso con una bella vittoria, quindi ha riscattato un po' una stagione fatta di alti e bassi e ha comunque chiuso al 5° posto, purtroppo non potrà accedere alla semifinale, però comunque siamo soddisfatti come prima esperienza del primo anno. Stesso si può dire per la Benz Grignano, anche la Benz Grignano ha concluso la stagione, il campionato Under 16, anche qui stagione finita con una vittoria al tie break contro la capolista, forse a capolista il risultato acquisito un po' appagata, ha avuto un calo di tensione, comunque la Benz Grignano è riuscita a vincere e ha chiuso al 6° posto. Diversamente il campionato provinciale Under 13, dove c'è la Benz San Bortolo, è ancora in corso, ci sono ancora 7 giornate. La Benz San Bortolo ci ha dato molte soddisfazioni quando per
4 giornate consecutive, ha emulato le ragazze di Nicola, Sì. vincendo 4 partite di fila per 3-0, quindi a cavallo tra la fine del girone di andata e l'inizio e quello di ritorno. L'ultima partita purtroppo ha perso 3-0, ma ha perso 3-0 contro la capolista, contro l'Unione Sportiva Virtus, che ci poteva stare. Ha un impegno abbastanza ostico anche nella prossima giornata, però diciamo che il campionato con 7 giornate ancora alla fine è molto aperto e le ragazze secondo me hanno i numeri per arrivare nelle prime 3. Molto bene, e allora in bocca al lupo anche alle più piccole. Io in conclusione di trasmissione vi ricordo che tutte le informazioni della squadra sono costantemente aggiornate sul sito internet bengerovigo.it. Come avete sentito oggi in trasmissione anche un canale YouTube dedicato per rivedere le interviste, le partite ma anche le repliche di Volley Time. Ovviamente l'appuntamento più importante è quello di sabato 25 alle ore 21 a Meduna di Livenza con la pallavolo Meduna nella 4ª giornata di campionato, ovviamente della giornata di ritorno. Io mi fermo qui, vi do appuntamento come vi ho anticipato a martedì su Veneto Oggi con la partita di Coppa giocata ieri e invece con Volley Time di nuovo regolarmente mercoledì prossimo sempre alle 21. Arrivederci.